Se vergogni, tanto siamo tra uomini. Lo so, perché Se chi sei Rocco Siffridio? Hai fatta felice? sì. La persona a un certo punto, quando abbiamo spogliato, sembrava un superdotato. Che c'è lì dietro? Niente. Tutta sua, controlla un po'. Positiva la cocaina. La policía confirma lo... Una carta di identità, per favore? Grazie. Abbiamo notato che sul volo che arrivava da Lisbona c'era un cittadino italiano che aveva fatto un acquisto di un biglietto in maniera alquanto strana. Documento, per favore. Signore? Viene da San Paolo. Che ha fatto San Paolo, Lisbona, che aveva fatto un acquisto di un biglietto in cash, e questa è la prima cosa. Sta in vacanza? Sì, Quanti giorni c'è stato fuori? è stato una settimana. Circa una settimana prima di acquistare il biglietto aveva ricevuto una somma circa uguale al biglietto aereo. Giuseppe, facciamo un controllo. Tutto a posto? No? Andiamo via. El joven se muestra relajado ante la inminente revisión, Vado a molto? Stanno aspettando? como si verdaderamente no tuviera nada que ocultar. Sei stato allora, mi hai detto? San Paolo. Togli gli occhiali, per favore. Era a San Paolo. San Paolo e poi? Ho fatto il carnevale di Rio. Di Rio. Quindi sei stato a San Paolo e a Rio. Tutti e due i posti. Ci ha detto che era andato in Brasile a trovare una modella brasiliana che l'ha invitato lì e che il biglietto gliel'ha pagato lei. Che lavoro fai qua tu? Faccio elettricista. Elettricista. Il biglietto l'hai comprato tu? L'ho comprato io, ma è stato pagato dalla mia compagna. Me l'ha dati lei i soldi. Te l'ha dati lei? Come te l'ha mandati i soldi? Mi ha fatto una ricarica. El joven aparenta ser una suerte de gigoló, lo que explicaría el movimiento de dinero que despertó las primeras sospechas. Pero no convencidos, los agentes continúan indagando. E dove l'hai conosciuta questa tua fidanzata? Sono qua a Roma. Quanto tempo fa? Sarà una mesata. Lei quanto si è fermata qui quella volta? Era stata 2 settimane. 2 settimane. Poi ripartita, ti ha detto aspetto giù, ti ha mandato i soldi, ti ha detto ti aspetto giù. Non ti sei innamorato. Questi c'è un debole per i latinoamericani. Questo devo dire. Purtroppo noi in Italia abbiamo una concezione su queste donne sbagliate. La storia che ha raccontato potrebbe essere reale, considerando il turismo sessuale che c'è tra Italia e Brasile. En la maleta no encuentran nada extraño. Alcune volte mi ripiegavo a pezzi perfetti. Tanta è poca roba. Fai su poca roba, non ci metti tanto. Senti, rimetti dentro e poi li controlliamo addosso. Pero los agentes no se rinden, intuyen que deben seguir buscando. Hai nulla addosso che non dovreste avere? No? Mi hanno fatto mai altri controlli analoghi in aeroporto? Prima volta. Prima volta? C'ho sempre la prima volta. Ecco, stiamo vedendo, questa sullo sfondo. E questa sullo sfondo? Sì. Bella ragazza. Ci ha fatto vedere alcune foto della ragazza, effettivamente se è quella è una bella ragazza, quindi diciamo è rimasto attratto subito. Hasta ahora, el supuesto galán ha procurado mostrarse seguro y relajado, pero de pronto algo lo empieza a incomodar. Se vergogni, tanto siamo tra uomini. Lo so, perché Se chi sei Rocco Siffridio? Hai fatta felice? sì. La persona a un certo punto, quando abbiamo spogliato, sembrava un superdotato. Che c'è lì dietro? Niente. Tutta sua, controlla un po'. Che c'è là? Questi? Apri un po', apri bene. Y finalmente encuentran lo que sospechaban. Infatti apri un po'. Quanti ce n'hai? Quanti ne hai messi? Ce n'hai altri? Hai altri? Una volta spogliato, chiaramente all'interno del boxer ce l'aveva 3 profilattici. Che c'è qua dentro? Che c'è? Io c'ho un po', che c'è? Lo dica lei. Sicuramente ne sapete qualcosa in più. Ho capito. Qualcosa in più ne sei te qui. Uno dei classici metodi di trasporto, vecchio che ogni tanto provano, anche se è il meno sicuro, perché potrebbe essere, diciamo, scoperto abbastanza facilmente.
Posso rivestirmi? Mettete il pantalone, no? Grazie. El joven está acorralado Grave situazione, y todas las pruebas apuntan en su contra. Molto grave, molto grave. La situazione non è bella, per niente, per niente. Si rimette anche le scarpe. Ahora los agentes deben corroborar qué es lo que transportaba el falso gigoló entre sus pantalones. Y todos en el recinto parecen conocer la respuesta. Cosa devo dire? Sapevi, no? Questo è. Positiva cocaina. La policía confirma lo evidente. Al verse descubierto, el joven abandona su actuación y confiesa. Raccontaci la storia, va? Siamo curiosi anche noi di sapere quello che ha fatto. Volevo parlare un po' di questo lavoro che comunque non è che andava molto bene. Ho detto allora ci penso io a te, ti aiuto, ti presento mia cugina che gli serve una cortesia, se te la senti di farlo sono 1500 euro adesso, 1500 euro alla consegna. Poi io non ho accettato. Ha ammesso subito le sue colpe perché il lavoro qui non va bene, quindi mi hanno proposto questa cosa e ci ho provato, dice la prima volta. Non ho fatto per niente. Sì, come no? Sì, sì, sì. Ti possiamo far fare una chiamata dopo, prima di andare in carcere. Che vuole fare? Se il traffico internazionale di sostanze stupefacenti, le pene sono abbastanza severe. Ahora los agentes determinan el peso de la droga. 410 grammi. Secondo me, il consiglio che ti do è collaborare con il magistrato. Non credeva di andare in carcere, è rimasto un po' stupito quando gli abbiamo detto che la storia potrebbe avere un fondamento di verità, nel senso che non è la prima volta che persone così vengono adescate qui, invitate in Brasile dicendo ti pago il biglietto, vieni qua, facciamo la vacanza e poi lì con le buone o con le cattive lo convince a portare la sostanza stupefacente qua in Italia. Quando viene tagliata e rimessa sul mercato, il prodotto viene quadruplicato del peso originario, mi renderà sul mercato una cifra abbastanza cospicua all'organizzazione criminale che introdurre sul territorio nazionale questo tipo di stupefacenti. Lejos quedaron para el joven los amores, los viajes y el carnaval. Vuoi chiamare qualcuno? Mio padre. Dai, fa una telefonata rapida e veloce. Si va? Non farlo mai. Se ce la fai a venire in giornata a farti subito, ma io non ho fatto male. No, qui non può venire, basta. Spiegagli che ti abbiamo arrestato e che vai a Civitavecchia. E niente, ma mi hanno arrestato. Non so come se potremo sentire, non so. Con l'avvocato, basta. Quest'anno delle giornate dove potrà venire a trovarlo. Stai tranquillo, Non dire. Ciao, non dire. El procedimiento queda cerrado. El joven quedará a cargo de la justicia italiana. Detto sei elettricista. Adesso controlli gli impianti elettrici dentro il carcere. Por intentar ingresar 410 gramos de cocaína al país, podría recibir una pena establecida entre los 6 y los 20 años de